Aprete, prenda, aprite, aprite la Susanna, sortite, sortite, sortite via, sortite, andate via di qua, andate via di qua. Oh il mie che scena orribile, che gran fatalità, di qua, di là, che gran fatalità. Le porte sono serrate, le porte sono serrate, che mai sarà, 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 che mai sarà. Qui per dar non si giova, uccide se lì qua, feggiamo un po' qui fuori, da proprio nel giardino, fermate in cherubino, fermate nel mondo per pietà. Un vaso o due di fiori, più mal non avverrà, troppato per ronfetto, fermate per pietà. Qui per dar non si giova, fermate in cherubino, uccide se mi trova, troppato per rilasciami, fermate per rilasciami. Pugliate in moglietta, nel fuoco volerei, abbracciate per lei. Addio, così si fa, e io al per rilasciami, fermate per pietà, fermate, fermate. Oh, guarda di moglietto, come fuggi, è già un figlio lontano, ma non perdiamoci in mano, entriamo nel gabinetto. Venga poi lo sbargiasso, io qui l'ho spinto. Buongiorno Buongiorno Grazie a tutti.